Eh, non mi sono fatto la parrucca, non mi sono messo la parrucca. Siamo alle sorgenti del fiume Scarcito, nel comune di Sepro, al confine con l'Ubria. Un saluto. Dobbiamo creare le metafore, con l'ispirazione del fiume e della natura. Mi piace molto, ma a me mi uscano le parole esatte. La torrente esce, scioglie, scresce, scivoliva tra le sassi, faccia grande e a volte piccola. Da il bosco giallo e rosso, come la vita che al mio autunno arriva. Siamo qui, in questa ridente cittadina, piena di acqua, di trote, di cascate. La nostra vita è un po' come quest'acqua, si può cadere, però poi continua il corso della vita, dell'acqua, di tutto, pantarei, tutto ciò che fa.